Eccoci qua ragazzi, salve a tutti, bentornati sul canale e buona domenica ovviamente. Prima di iniziare questo contenuto, a titolo acquisito, quarto scudetto, possiamo anche parlare un attimo di calciomercato perché la trattativa De Bruyne sembra ai dettagli. È uscito il nome di Sané del Bayern Monaco e mi sono andato a documentare su quotidiani tedeschi, non rifacendomi ovviamente solo alle parole di carta straccia di colore rosa e quant'altro. Fatemi sapere la vostra qui sotto nei commenti, iscrivetevi al canale attivando la campanellina delle notifiche così restate aggiornati ogni qualvolta esce un nuovo contenuto e parliamo di questa situazione. Kevin De Bruyne e Sané, ovviamente contratto in scadenza, il Napoli sta sondando il territorio dei parametri zero e non è una cosa malvagia assolutamente. Poi caro Napoli, diteci se dobbiamo mettere un paio di asciugamani ai piedi del letto perché andiamo a dormire sudati, ci risvegliamo con queste notizie e continuiamo a sudare anche se l'Olanda ha temperature quasi invernali quest'oggi, ma diciamo che la situazione è abbastanza calda per quanto riguarda il calcio mercato. Kevin De Bruyne, Gianluca Di Marzio cosa ci fa sapere? Ci fa sapere che siamo ai dettagli. A quanto si legge sta cercando di comprare casa a Napoli, la situazione familiare sembra essere risolta e il Napoli vorrebbe, diciamo, abbassare lo stipendio annuale e portarlo a un 6 milioni netti con un bonus di 10 milioni alla firma, che per quanto riguarda l'età del calciatore stesso e la carriera fatta sarebbe anche un'operazione secondo me abbastanza giusta dal punto di vista economico, con un contratto a 6 milioni netti all'anno con il bonus alla firma per poter poi trovare la quadra. È giustissimo che il Napoli si muova sul mercato anche con la festa scudetto che poi partirà domani con i bus scoperti eccetera, perché è questo che deve fare una società che deve continuare a migliorare per quanto riguarda la crescita esponenziale, e infatti il Napoli lo sta facendo e siamo tutti contenti per quanto riguarda la gestione ovviamente di questa stagione che continua, e abbiamo anche diciamo testimonianze recenti di 2 anni fa come è stata gestita la situazione post scudetto. Ecco che il Napoli non incapperà sicuramente negli stessi errori dal punto di vista dei profili da scegliere, anche eventualmente per quanto riguarda la panchina. Conte resta, Conte non resta, ma poi vedremo come andrà a finire. Il Napoli sta diciamo virando su calciatori di estrema esperienza per quanto riguarda il palcoscenico europeo, ovviamente, visto che l'anno prossimo devi giocare, l'anno prossimo calcisticamente parlando, perché si ricomincia comunque ad agosto, devi comunque giocare 3 competizioni, e allora devi avere in rosa sicuramente l'equilibrio tra esperienza, qualità e perché no anche diciamo tecnicamente profili molto ma molto validi, così come potrebbe essere un Sané dal Bayern Monaco. Però cosa ci fanno sapere di Sané per quanto riguarda Bavarian Football e la Bild? Allora, il contratto di Sané con il Bayern Monaco scade nel 2025 dopo aver rifiutato l'offerta iniziale del club che prevedeva un salario base di 10 milioni di euro più 5,5 milioni in bonus. Il Bayern sta valutando un miglioramento dell'offerta. L'agente di Sané, Pini Zahavi, richiede un salario fisso tra i 12 e i 13 milioni. E già qui non ci siamo, e io ovviamente sarei il primo a dire no, viriamo da qualche altra parte, perché sono stipendi. Poi va bene che alziamo il tetto salariale, va bene che il Napoli si deve spingere un tantino più in alto per poter restare competitivo anche a livello europeo, però poi mi sembrano troppi 12-13 milioni lordi. Calciatore di 29 anni compiuti a gennaio, ma ci arriviamo tra le presenze, i gol e a livello numerico anche la situazione infortuni. Nel frattempo il Galatasaray ha presentato un'offerta formale con un salario annuale netto superiore ai 10 milioni di euro, tuttavia l'offerta potrebbe risultare inferiore a quella del Bayern, soprattutto per quanto riguarda la struttura dei bonus. Altri club interessati includono squadre della Premier League, il Napoli e club sauditi. Sané,
che ha già giocato in Inghilterra con il Manchester City, sembra preferire un ritorno in Premier League, sebbene l'Arsenal stia puntando su Rodrigo del Real Madrid e il Chelsea non abbia mai, diciamo, smesso di interessarsi al calciatore. Sarebbe un profilo dal punto di vista tecnico esagerato. A me piace tantissimo come calciatore, quest'anno addirittura 30 presenze in Bundes, 11 gol e 6 assist. In Champions 13 presenze con un gol e un gol anche, diciamo, nella Coppa di Germania, la nostra Coppa Italia, la DFB Pokal. Quindi è un calciatore che da esterno fa i buchi a terra, ma non stiamo qui a ripetere cose che già sappiamo, lo sappiamo benissimo le qualità del calciatore e sappiamo benissimo quanto potrebbe dare in Serie A al Napoli e anche nella Champions League che dovremo andare a giocare, perché dal punto di vista dell'esperienza e dal punto di vista della maturità nel venire a Napoli e dover indossare poi una maglia scudettata, diciamo che i profili che devi andare a sondare questi potrebbero essere, al di là che siano parametri zero come un Sané che poi prendi ovviamente col contratto in scadenza nell'eventualità, così come De Bruyne, o calciatori dove ti devi presentare con 40, il cinquantino, diciamo, in punta di mani e portare qualche pezzo grosso a casa. Io non ho ancora smaltito, ma non la smaltirò diciamo, la goduria per lo scudetto, perché per come è arrivato e per la sofferenza che c'è stata tutto l'anno, diciamo che giorno dopo giorno ti godi un pezzo di cammino di questa stagione 2024-2025 e speriamo che non siano ovviamente tutte e solo chiacchiere, ma è così che va gestito poi il post scudetto, al di là del tecnico che siederà sulla panchina del Napoli, ma credo che ovviamente società, presidente, direttore sportivo e quant'altro stanno facendo di tutto, almeno è una mia considerazione, una mia impressione, stanno facendo di tutto per chiudere quantomeno De Bruyne e dare ovviamente l'impressione a Conte nel voler fare le cose sicuramente per bene e secondo poi i suoi parametri. Quindi la situazione allenatore, anche se i video che girano online e gli shorts che abbiamo visto e che la community ovviamente mi ha mandato, c'è un'intervista, una piccola dichiarazione di Stellini, convinciamo il mister a rimanere, e Stellini dice ci proviamo. Quindi la situazione che Conte poi è quasi via da Napoli non è una cazzata, però che ci si potrebbe risedere e riportare un attimo la situazione con calma e diciamo eh, progettata come si deve, secondo i suoi canoni, perché ovviamente con lo scudetto vinto far, diciamo, tenere l'asticella lì quanto più possibile, almeno dice, rompere le scatole in Serie A anche l'anno prossimo e fare una Champions League decente. Per Champions League decente, per me, passaggio del turno ovviamente dopo il girone e poi che la si porti ai quarti di finale come è stato nell'anno dello scudetto di Spalletti sarebbe poi un gran bel traguardo già lì, perché dobbiamo rifarci anche alle interviste, ragazzi, di allenatori, calciatori che comunque sono stati in Champions League per anni, secoli. Chi l'ha vinta la Champions League lo dice sempre, è comunque una lotteria arrivare in fondo a una coppa del genere, sicuramente molto più di un campionato a 38 giornate dove puoi studiare qualcosina di diverso. Invece in Europa ci sono tante altre variabili che non sto qui ovviamente a spiegare. Vedremo il cammino del Napoli in Champions League, ma in primis vedremo la formazione che il Napoli poi potrà schierare per quanto riguarda il prossimo campionato e la prossima Champions. Adesso c'è ancora da godere, c'è ancora da divertirsi. Domani ci saranno le celebrazioni, bus scoperti e quant'altro, anche se i calciatori, per ciò che sto vedendo nei video, sono
in continuo godimento e festeggiamento praticamente da quando è finita la partita, ed è giusto che sia così, se lo meritano tutto, ce lo meritiamo tutto questo scudetto. E l'ultima considerazione che poi non ho fatto nel video di ieri, perché ero stanchissimo e ho preso solo per sommi capi la gioia di un titolo vinto, è la coreografia che c'è stata con i due ovviamente bambini che giocano al calcio, uno che strappa lo scudetto dalla maglia dell'altro. Tanta classe in quella coreografia e tanto stile, come siamo abituati ad essere e a far vedere verso tutto il resto dello stivale, che al limite, diciamo, da altre parti avrebbe portato una fotografia con al limite il Vesuvio, con i fuochi d'artificio che uscivano dalla bocca del vulcano che ci rappresenta, e l'avrebbero messa sul piano della territorialità e della cafonaggine. Noi siamo totalmente diversi, classe e stile da vendere. Sempre Forza Napoli, ci vediamo nel prossimo video. Ciao.